Grazie a tutti Tu non dormi la notte Tu tieni una frutta faccia Tu stai rovinato Lo va bene e torniamo insieme Ma chi ti conosce? Ma poi le pensieri Io sto bene, mi sento in forma Sto facendo la dieta e mi sento in forma Tenho un po' di pancetta ma poi tutto bene Quanto è bello Quando non stai in fuoco Tu stai guaiato Ma dico io Vuoi fare la dieta? E non ti preoccupare Gennaro, non ti preoccupare T'aiuti Vuoi fare la dieta? Ci penso io Non ti preoccupare Vado a figliare la tisana a realtà Ma Roma è strana Com'è strana Comunque finisci dalla maniera Tutto qua andai, capito?